Matera illuminato a giorno, Catania a luci spente, cinquina dei lucani che annientano la formazione isolana, incapace nel corso dei 90 minuti di gioco di organizzare la benché minima reazione. Un Catania dal passo lento, largamente prevedibile il suo gioco, compassato e mai all'altezza di quel modulo sbrigativo e altamente produttivo praticato dal Matera. Per la squadra di Gianni Mei il brusco risveglio da un bel sogno, proprio nella giornata in cui i rossoblù ospiti, fidando anche delle disavventure materane, contavano di poter respirare meglio l'aria dei play-off. Brutta realtà per Daviri e compagni, ma soprattutto per quei 500 che hanno attraversato lo stretto per vedere il Catania più brutto della stagione. Uno stato d'animo tutto condensato nel disperato gesto di questo tifoso siciliano che sul 4-1 si è precipitato in campo per chiedere ai suoi comportamenti tecnici e agonistici più adeguati. Non è cambiato però nulla, il Matera ha stravinto mettendo in campo generosità, tecnica, agonismo e soprattutto voglia di vincere. 18 minuti e la squadra lucana è già in vantaggio con Basile sugli sviluppi del primo calcio d'angolo della partita. Il Catania riacciuffa il pareggio alla mezz'ora, fallo in area ed è rigore. È l'ex Pannitteri a battere dagli 11 metri, 1-1, ma l'illusione dura solo un quarto d'ora. A infrangerla è Lopolito, un imprendibile tiro per Fimiano dalla lunga distanza. Nella ripresa il tracollo degli etnei dopo un lampo di Daviri su punizione. Colpiscono a botta sicura prima Incarbona al 9° minuto di gioco, 3 minuti più tardi è Zian a battere Fimiani che capitola per la quinta volta al 35° ad opera del piccolo Genco. Poi la gazzarra finale dei tifosi ospiti, pietre in campo, bersaglio il portiere materano Bruno. Partita sospesa per oltre 5 minuti e ora sul Catania si abbatteranno anche i fulmini della Lega. Per i siciliani davvero una brutta domenica. Grande giornata invece per il Matera, play out più lontani e ritorna finalmente il sorriso.